Ciao a tutti e bentornati. Dopo il successo del video in cui spiego come realizzare facilmente, utilizzando soltanto 2 mele e un cucchiaino di miele, il mio lievito madre, oggi vi voglio invece far vedere un metodo molto semplice per poter conservare il lievito madre. Sì, perché ogni tanto capita che ci scoccia rinnovarlo. Non vogliamo panificare perché andiamo in vacanza, perché è estate, perché è inverno, perché proprio ci scoccia e basta, e quindi vogliamo metterlo a dormire. Ci sono varie maniere per poter mettere a dormire il lievito madre. La più semplice è prendere un po' di lievito madre o licoli e metterlo in un barattolino e metterlo in freezer. Questo dà purtroppo dei risultati non sempre buoni. Perché? Perché la qualità dei nostri freezer, anche se sono dei freezer meravigliosi, non sarà mai come la qualità dei surgelatori professionali che congelano in un tempo molto stretto e non fanno formare i cristalli all'interno delle cellule, cristalli che purtroppo spezzano le pareti delle cellule batteriche. Quindi se vogliamo conservarlo in freezer, il lievito madre, lo possiamo fare, ma per un tempo molto breve. Quando invece vogliamo conservarlo per un tempo più lungo, qual è la soluzione? Ve la faccio vedere io. Andiamo! Prima cosa da avere sarà un licoli ben rinfrescato e attivo, proprio così. Quindi stendiamo un foglio di carta forno sul tavolo e poniamoci sopra 2-3 cucchiaiate di licoli. Con l'aiuto della spatola dobbiamo spalmarlo molto accuratamente e molto sottilmente. Vedete, praticamente si deve intravedere la mano, quindi mettiamo il foglio di carta con licoli su una gratella, poniamo il tutto nel forno spento. Io qua ho la funzione solo ventola, quindi la temperatura è a 0 e ho lasciato un po' aperto lo sportello in maniera tale che l'aria potesse circolare. Deve essere completamente asciutto. Se non avete questa funzione, mettete nel forno spento e lasciate uno spiraglio aperto. Vedete, dopo un paio d'ore sembrava asciutto, ma in realtà queste parti che vedete qua non erano asciutte, deve essere completamente secco. Esattamente così. Ora, se piegate un po' la carta forno, tutto si staccherà completamente in un battibaleno. Adesso spezziamo il foglio di licoli liofilizzato all'interno di una ciotola, dopodiché lo mettiamo dentro un mixer e, dando dei piccoli colpetti per circa 30 secondi, lo riduciamo a una specie di farina molto grossolana. Metto tutto su un vassoio perché deve asciugare un altro paio d'ore, deve essere completamente secco. Ecco, vedete, queste sono le scagliette, proprio piccoline. Quindi lascio all'aria ad asciugare. Una volta che è completamente asciutto, possiamo o metterlo in un barattolino e conservarlo in un luogo fresco, anche il freezer va bene, oppure possiamo metterlo sottovuoto e quindi, diciamo, la vita si allunga molto di più, conservandolo comunque sempre in un luogo fresco. Ora, come lo riattivo? È facilissimo, basta pesare una certa quantità di lievito madre liofilizzato, che so, 20 grammi per esempio, aggiungere 40 grammi di acqua, mescolare per bene, lasciare riposare una mezz'oretta, continuare a mescolare un altro minutino, dopodiché si aggiungono 20 grammi, cioè la stessa quantità di lievito madre, di farina, possibilmente 2 grammi di farina di segale o di farina integrale e il resto di farina 00, ma se non è possibile va bene anche tutta farina 00.
mescolare per bene, lasciare raddoppiare, poi si preleva 30 grammi per esempio di licoli che già è stato riattivato, si mescola con 30 grammi di acqua e 30 grammi di farina, si lascia raddoppiare, si rifà un altro rinfresco, possibilmente in giornata. Sono velocissimi perché il lievito riattivato è bello forte, e poi dopo il terzo rinfresco si può conservare in frigorifero. Facilissimo. Spero che questo video vi sia stato utile, lasciate un like, un commento, iscrivetevi e ci vediamo alla prossima. Ciao!